Un altro punto importante di questa enciclica, straordinariamente importante, è la sottolineatura che la povertà si vince con l'impresa, con l'imprenditorialità, con l'allargamento delle risorse sia naturali ma soprattutto con la messa in funzione delle risorse delle persone, non con un atteggiamento di tipo assistenzialistico e redistributivo. L'enciclica insiste molto sul fatto che un po' di redistribuzione evidentemente ci vuole, ma che il vero mezzo per far uscire le persone dalle difficoltà e dal bisogno è quello di valorizzare i talenti che ciascuno ha, anche quelli più miseri, anche quelli non certamente baciati, diciamo così, dalla fortuna, nel senso che hanno dei problemi di handicap, eccetera. Ciascuno può contribuire, l'uomo è parte attiva dell'operazione di creazione di Dio e gli compete appunto questa parte creativa. E come l'uomo la esercita questa parte creativa? Fondando, soprattutto nei tempi contemporanei, ma già anche per parecchi secoli nel passato, fondando delle nuove imprese, fondando delle realtà che organizzino in maniera efficiente ed efficace appunto il lavoro. Il lavoro è fondamentale, però il lavoro va organizzato. Va organizzato tuttavia in una maniera tale che non sia sfruttamento e quindi porti vantaggio solamente a coloro che possiedono mezzi di produzione, possiedono capitali, ma che dia vantaggio a tutti coloro che partecipano all'attività di lavoro stesso. Infatti nella enciclica c'è un'insistenza particolare sulle forme di impresa. Naturalmente l'enciclica non si dice contraria alle forme di impresa capitalistica, benché sottolinei molto il tema della responsabilità sociale d'impresa. Questa è la prima volta che in un'enciclica della Chiesa viene sottolineata la responsabilità sociale d'impresa, che quindi anche le imprese capitalistiche devono rispondere alla valorizzazione di tutti coloro che vi lavorano, ma soprattutto questa enciclica sottolinea che si può fare impresa in una maniera diversa da quella capitalistica, in una maniera appunto sociale, come è avvenuto con la modalità di impresa cooperativa, sempre che naturalmente le cooperative siano vere cooperative e non cooperative messe in piedi solo per ritirare qualche sussidio di Stato, ma e soprattutto alle imprese che oggi purtroppo vengono definite normalmente come non profit, una espressione scorretta perché le imprese definite oggi non profit non sono imprese che non fanno profitti, ma sono imprese che distribuiscono i profitti a coloro che lavorano nell'impresa stessa o agli utenti di queste imprese e non ai capitali che vengono usati nelle imprese stesse. Quindi non sono imprese che non fanno profitti, ma che hanno un diverso uso degli stessi. L'enciclica insiste molto sulla responsabilità che i cristiani hanno nel mettere in piedi queste realtà che sono quelle che valorizzano il lavoro di molti e rendono disponibile anche servizi e anche prodotti sui quali pure si può esercitare una sana capacità di decisione per orientarli nelle direzioni più interessanti per il bene comune.